Il film, il piccione sul ramo che riflette sull'esistenza, è il vincitore del Leone d'Oro alla settantunesima mostra del cinema di Venezia. La pellicola, diretta dallo svedese Roy Anderson, per la prima volta regala il Leone d'Oro alla Svezia. Vince anche l'Italia con l'assegnazione delle due coppe volpi agli attori di Hungry Hearts, di Saverio Costanzo, Alvaro Orvacher e Adam Driver, protagonisti di una difficile storia ambientata a New York, di una giovane coppia alle prese con l'alimentazione del figlio piccolo. Alle notti bianche del postino del regista russo Andrei Konkalowski è andato il Leone d'Argento, mentre The Look of Silence di Joshua Hoopenheimer si è giudicato il Gran Premio della giuria.